Ecco il Vesuvio, immaginatelo, poc'anzi verdeggiante di vigneti ombrosi, qui un'uva pregiata faceva traboccare le pinozze. Bacco amò questi bazzi più dei colli di Nisa. Su questo monte i satiri in passato sciolcero le lordanze. Questa, di Sparta più gradita, era di Venere la sede. Questo era il luogo rinomato per il nome di Ercole. Or tutto giace sommerso in fiamme ed in tristo la pillo. Ora non vorrebbero i dèi che fosse stato loro consentito di esercitare qui. Tanto potere.